Ciao a tutti amici, ben ritrovati, ciao Laura. Ciao a tutti quanti, ciao Davide. Ciao Laura, benvenuta. Benvenuto. Benvenuti a cari amici russi che come al solito siamo sempre ben contenti di tornare e portare la cultura russa nel nostro canale Davide Cult TV. E oggi, cara Laura, siamo in Russia, quindi un saluto a tutti con Draghia, Drusia. Privet, cari amici. Allora Laura, oggi facciamo un viaggio musicale che unisce due artisti veramente magici. Uno si chiama Emin, cantante e produttore dalla A alla Z, nel vero senso della parola, con una carriera internazionale, l'abbiamo portato anche qui direttamente sul nostro canale. E l'altro è Johnny, giovane stella della musica russa con la sua voce profonda e malinconica, che ha conquistato milioni di ascoltatori appunto per questo suo dono della sua voce penetrante. Insieme hanno creato una canzone che in italiano significa cammino. Il cammino diventa simbolo di ricordi che bruciano, di fotografie che si consumano tra le fiamme, lasciando soltanto il vuoto di un amore finito. Il testo racconta la fragilità di un'anima spezzata che vaga tra promesse e notti senza pace. Cioè, tu immagina questa, sai quando c'è questo amore finito, questa delusione, grossa delusione, no? Sì. E le immagini sono forti. Camminare a piedi nudi sul vetro, sentire dolore come un unico faro, cercare nella voce dell'altro l'unico appiglio per non cadere. Fra l'altro Johnny aggiunge il tocco più struggente, cantando il desiderio di non perdere la persona amata, mentre le stelle cadono e il tempo sembra fermarsi davanti alla consapevolezza che è la fine, è arrivata la fine di questa storia. Cammino, la canzone, è una confessione in musica, è un fuoco che brucia dentro, che illumina il vuoto lasciato dall'amore. Un brano intenso, diretto, che entra dentro l'anima senza chiedere il permesso. Sai, ce l'hanno segnalato Laura questa canzone e sono contento di portarla qui proprio perché è una canzone, calcola, di 5 anni fa, una canzone appunto che è passato un po' di tempo, ma la bellezza di questa, a parte le visualizzazioni, a parte Emin che è veramente un grande artista e te lo ricorderei adesso guardando il video, ma proprio di quante persone si sono strette a questa canzone. Sì. E quindi sicuramente il messaggio che ha dato a ognuno di loro è stato davvero forte, Laura. Bello Davide, portare un artista così, e speriamo che per tutte queste persone che hanno segnalato il video e la canzone soprattutto ci fa sentire un piacere dall'ascolto nostro. Allora amici, andiamo insieme ad ascoltare questa canzone insieme a voi. Pronta Laura? Prontissima. Ai. Wow, che suoni, che effetti! Суд назначил меру наказания – лишение свободы сроком на 15 лет. В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа. Все твои обещания пустота. В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа. Все твои обещания
уходи, за собой закрой. Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам бегал так упрямо. И если бы не твой милый голосок, я бы упал, сделав последний вздох. И звезды мирно падали, как будто до меня. Я каждый раз загадывал тебя не потерять, но больше не могу, я просто мучаю себя. Теперь ты больше не моя. В камине в 6 утра фотография твоя. Горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра Bella però. разбитая душа. И все твои обещания пустота. Wow, che immagini. Wow. Go ahead and disregard the chase. We got it. Next down with the city. Out there. Out there. Фотография твоя. Горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа. И все твои обещания пустота. В камине в 6 утра фотография твоя. Горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа. И все твои обещания пустота. Ой, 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 ой. No? Ay, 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 No! ay, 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 ay. Ay, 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 ay. No, assurdo. Terribile. Ay, ay. Tremendo. Oh mio Dio. No, Ay, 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 tutto, ay. lascia tutto, no? Macchina piccola. Madre mia. Va. Mamma mia, che voce! Mamma, che canzone, che video, che atmosfera! Wow! Pazzesco, Ay, ay, ay. pazzesco, pazzesco. Pazzesco, non me Incredibile. l'aspettavo. Non me l'aspettavo, infatti ancora sono qui incredulo che sto guardando questo fuoco che arde. Laura, davvero la canzone è qualcosa di fantastica e soprattutto la voce straziante Sì, sì. e ti fa descrivere realmente tutti i momenti di questa, diciamo, dell'inizio di questa avventura, fra virgolette, per andare a rubare, appunto. Vabbè, non è una cosa bella, ma trattasi di un film, trattasi di un video, ma emotivamente molto toccante, davvero, per il semplice fatto che appunto sai, 6 minuti di un video musicale, ma descritto dall'inizio alla fine e come venivano ogni passo e si credeva in questo amore, ma poi realmente questo amore non era, la delusione e
l'essere preso in giro, nel senso la delusione sia nell'amore ma anche la delusione di un amico che fa qualcosa del genere, cioè tutto fa pensare a realmente quello che succede nella vita, quello che succede a tutti noi, e magari fidandoci a volte di persone magari si va a toccare quel sentimento che è così importante, che crediamo noi essere molto importante, ma invece non lo era per determinate altre persone. Ma tutto veramente è stato sancito da un ritmo musicale perfetto, da una colonna musicale da cinema Oscar, parliamo di veramente da altissima qualità, e non mi aspettavo che succedesse questo. Mi sarei aspettato che la polizia l'avrebbe arrestato, magari avessero sparato a lei, qualsiasi altra cosa, ma non che succedeva questo. Quindi diciamo che è come se abbiamo vissuto un film thriller in un video di 6 minuti, tutto ci ha attirato e siamo stati attenti a guardare ogni singolo passo. Qua sicuramente Davide io vedo in te tutta la parte tua dell'amore, lo sai? Sì? Sì, perché ti sei completamente Immedesimato? nella coppia, nell'amore, nel loro, e sicuramente io che guardo un pochettino molto di più, già avevo guardato queste machiavellico amico che non stava così tanto buono, già dall'inizio si vedeva quando stavano facendo tutta questa storia per andare a rubare questa banca, che faceva come il doppio gioco. Sì, il doppio gioco Davide con la fidanzatina. Vabbè, questa è diciamo come un nuovo video, come una sfida anche per noi, e nel nostro cuore sapere cosa sentiamo, troppo forte, durissimo, duro. Meno male che non ci ha fatto piangere Davide, veramente, perché aveva già questa rabbia. Sì, perché realmente il video è così, ti ha incollato così tanto. E poi io non lo so, veramente questa voce veramente capisco perché è amata da tante persone, perché è una voce bella ma straziante, veramente bella, mi piace, perché in un contesto del genere è azzeccatissima. Quale miglior voce nell'ascoltare una voce pulita ma sofferente, no? Perché era molto sofferente nel cantare. Io do un 10 per questa fantastica canzone. Dopo 4 anni che portiamo musica in questo canale, peccato non averla fatta prima, però va bene, no. Siamo qua. Sì, Davide, tutto viene in un perché quando le persone guardano i nostri video e parlano della Russia, c'è una gamma culturale, tante artisti, tantissimi, no? E quindi qua abbiamo un altro in più, bellissimo, bravissimo, un bravo ragazzo. Va bene amici, come al solito siamo lieti di esaudire i vostri desideri, mandandoci sempre questo video, ce l'hanno sempre mandato, insomma, e quindi è bellissimo sapere e andare dietro a tutte quelle persone romantiche come noi che magari appunto ci mandano un video come questo, e appunto noi lo scegliamo e lo portiamo nel nostro canale. È stato veramente bello, una grande emozione. Quindi vi invito, cari amici, a registrarvi al canale, mettere tanti like, commentare come fate di solito voi, e non abbandonateci, anche se noi un pochettino siamo stati un po' più lontani per il semplice fatto che il tempo è troppo caldo per adesso, quindi è stato anche brutto registrare, ma siamo tornati, siamo di nuovo qui. Davide Cult TV vi ama e vi vuole bene. Un saluto a tutti gli amici con Draghi Drusia. Привет, No, пока-пока. Пока-пока, всем пока. Ciao a tutti.